Riempie il palmo, scivola tra dita sofferenti, socchiuse nel movimento, aperte al tormento, sfiora e cade, urla e tace, rimane sola, una e infinita, conta il numero per ogni sogno, sogno sparso sotto il caldo d'un cielo arzo, non trattieni, vorresti farlo, in testa muove il sibilo d'untarlo, allora riempi il palmo e scivola per ognuno va, ciò che vita chiama voluta, non vale la presa, conta la resa, ora son lì in attesa della contesa, primo, ultimo, non importa, verso il fine, la discesa porta, vetro gira, la giostra se stessa rimira, non rimane fondo, nel termine rinasce, e il tempo lento cresce, parche di lui, paura non abbia, lasciando nel nome, sabbia, quando la clessidra si volta, i sogni hanno un nuovo inizio.